musica un pozzo di nipoli, sai che cosa vedi in marla qua? Mi nooo, non ci credo! Sei davvero... nooo! Guarda qui, guarda cosa abbiamo mandato Davide. Lei è mandata tutta la scuola. Che pazzo di marla! Vai avanti! Guarda che c'è, sono una più giusta. Dieni di venire qua, chiamami! Davide, vieni, siamo al quarto! Vieni di muore! Vai, vai! Bello, bello, bello! Non cazzo, perché? Oh, scusa! Stimo, scusa! Scusa! Perdonami! Scusa! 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 No, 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 no. No, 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 no.